Novena ai Santi Gioacchino e Ana, genitori della Beata Vergine Maria. Primo giorno Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O gloriosa Madre di Maria, Sant'Ana, per quell'invita pazienza, con cui tolerasti la tua pennosa sterilità, ottieni a noi pure una costante rassegnazione in tutti i travali di questa vita. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Ana, Madre della Madre di Dio, prega per noi. Preghiera a San Gioacchino O grande e glorioso San Gioacchino, quanto sono felice, pensando che fosti eletto fra tutti i Santi, a cooperare ai divini misteri e ad arricchire il mondo della Madre di Dio, Maria Santissima. Per questo singolare privilegio, divenisti potentissimo presso la Madre e il Figlio, per ottenerci le grazie necessarie. Con tale fiducia ricoro alla tua protezione e ti raccomando tutte le necessità mie e della mia famiglia, spirituali e temporali. Ti raccomando inoltre la grazia particolare che desidero e che attendo dalla tua paterna intercessione. E poiché fosti modello perfetto di vita interiore, ottienimi il raccolimento e il distacco da tutti i beni passeggeri di questa terra e un amore vivo e perseverante a Gesù e a Maria. Ti prego di implorare per me all'Eterno Padre, devozione e obbedienza sincera alla Santa Chiesa e al Sommo Pontefice che la governa, e ti prego di chiedere al Signore che io possa vivere e morire nella fede, speranza e carità perfete, invocando i nomi santissimi di Gesù e di Maria, e salvarmi. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Gioacchino, felice Padre della Madre di Dio, prega per noi. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen.